Primo tempo della sfida tra l'FC Babumba e il New Padatrack, il punteggio è di 1-0 a favore dei ragazzi di Capitan Sergio Napolitano è andato in gol ancora una volta a Pulvio Sorgente in odore nazionale, una bellissima prestazione da parte dei ragazzi di Babumba un calcio d'angolo di Masiello ha trovato libero in piena area Sorgente che grazie al suo taglio è andato a realizzare il gol del vantaggio ci saluta nel frattempo Napolitano, botta per Pitoni che sembra essersi fatto male una bella partita però con il Padatrack che ha convocato grandi giocatori per questo big match infatti è presente anche Lucio Squamo che ancora non è riuscito però a esprimere al meglio le sue potenzialità ma insomma la partita si sta mantenendo su bei ritmi si è giocato per una decina di minuti sotto una pioggia letteralmente sorrentiale c'è stato un diluvio universale che momentaneamente continua a battere qui sui campi del pianeta calcio insomma la pioggia quest'oggi sta facendo compagnia rimessa laterale che batte Pitoni a cercare Sorgente che al momento della conclusione però non è preciso la rimessa allora con il pallone che viene gestito dai ragazzi della Padatrack in fase difensiva provano a salire piano piano ma le azioni vengono puntualmente fermate adesso prova la giocata all'uscita del portiere rischiosa che in scivolata riesce comunque a fermare la splendida giocata di Masiello che aveva recuperato palla a centro campo adesso seguiamo questa occasione con Masiello il pallone che è stato però intercettato costando di oscurare questo antipatico faretto in faccia termina però qui il primo tempo il risultato e quindi come abbiamo detto di 1-0 a favore dei Babumba аже a a a